Alla scoperta del buio. Emergere dal buio, caldo nido materno. Emergere dove? Perché sono qui? Qui nella luce, non vedo la vita. Sagome informi s'aggirano intorno. I miei primi respiri. Perché mio fratello non è con me? Siamo stati 9 mesi vicini. Dov'è ora? Perché siamo divisi? Cresco chiedendomi solo perché. Non capisco le frasi fatte, i sorrisi di compiacimento né le pacche di finta solidarietà. Cresco e volo lontano fino a un nido in terra straniera. Parlo da solo, dicono. Non è vero, parlo con mio fratello. È sempre con me. Un'ombra nella mia ombra. Il sole lo nasconde agli occhi ingenui della gente, alle idee gentili del vento, alle parole sabbiose del deserto. Nel deserto puoi veramente capire chi sei. Nel deserto la notte i sussurri sono urla. Il vento del deserto porta in dono sogni puri veritieri. Nel sogno della scorsa notte ho incontrato mio fratello. L'ho preso per mano, ci siamo diretti verso una nave che puntava il sole. Poi non ricordo. Sono nel deserto con la compagnia di estrazione petrolifera. Dobbiamo far nascere la luce nera dal ventre gonfio della terra arida. Urlerà la terra, urlerà fino a svenire. Nel sogno la nave è un veliero dell'Ottocento. Un veliero nero che punta diretto il cuore del sole. Io e mio fratello ci imbarchiamo tenendoci per mano. Nella realtà siamo soli. Operai, tecnici e sabbia. Quarto giorno di trivellamento, il sole ci sta assassinando lentamente. Il petrolio gioca a nascondino, è a pochi metri di profondità ma non vuole proprio uscire. La sera raccontiamo storie, raccontiamo chi siamo, raccontiamo chi pensiamo d'essere, chi vorremmo essere o essere stati. È la terza settimana di trivellamento e le storie cominciano a scarseggiare, anche se sembra impossibile. E ogni volta che lo racconto le persone mi guardano, con commiserazione mista a qualcosa che mi sa di povero scemo. Io mi ricordo esattamente mio fratello. Ricordo ancora il viso cianotico e il mancato pianto, quando ci strapparono dall'utero di mamma. Ricordo. Il deserto ti inaridisce dentro, secca la ragione, rinvigorisce i demoni. Alcuni operai non dormono da giorni, vagano come assuefatti da un oppio invisibile. Vagano per le dune persi, in hotel di lusso, donne e comfort inesistenti in questo oceano di sabbia e solitudine. All'alba giungono intense le urla di chi riesce a dormire e sogna di rovine e funerali. Sogna morti atroci ai confini della ragione umana. È il 23° giorno di trivellamento. Le storie non servono più. La notte ci guardiamo muti, contemplando la vittoria del nulla. A Natale i miei non mettevano mai sotto l'albero un regalo per mio fratello. Lui era lì e ci rimaneva male. Allora giocavamo insieme con i miei giocattoli. La notte incombe a cancellare le ultime certezze. Gli operai cominciano a costruire una torre di legno. Una torre che chiamano Re. Una torre che chiamano Gesù. Una torre che li condurrà in paradiso. Volevamo rapire il figlio della terra. Volevamo rapire il sangue della madre per dissetare divinità fasulle. Ora la madre ride di noi. 25° giorno. I lavori di trivellamento sono interrotti. Nel sogno siamo sulla nave diretti nel sole. Io e mio fratello salutiamo le stelle. Non ci sono torri nel sogno. Poi mi sveglio e non ricordo. Sono l'unico che ancora dorme. Gli operai continuano notte e giorno ad innalzare il gigante. 26° giorno. La torre assume proporzioni indescrivibili. Gli uomini sembrano adorare la torre. Potrei scappare, ma non ne ho la forza. Voglio rimanere per lo spettacolo finale. 27° giorno di spedizione. Il deserto ha cancellato ogni residua traccia di civiltà. Resto in disparte mentre fazioni di uomini si scontrano per una qualche supremazia territoriale. I vincitori divorano i vinti. 28° giorno. La torre è ultimata.
La tribù danza ululando intorno al totem dio. Un'ombra sinistra gratta alla porta della storia. Niente potrà cancellare il sangue dall'uomo. Non sogno. Vorrei incontrare di nuovo mio fratello, ma non riesco a sognare la nave. Non riesco a vederlo nel buio dei falò. Non sogno. I giorni hanno perso significato. Il branco è diviso da lotte intestine. Chi perde è offerto in sacrificio alla torre. Esiste altrove l'umanità? Esiste la civiltà? Millenni di conquiste cancellati. Il deserto ride della nostra tecnologia. La notte ride delle nostre certezze. La madre terra ride di noi. Molto, ma molto tempo fa. L'ecografia è abbastanza nitida. Non sono due gemellini come credevamo, sarà un bel maschietto. Solo contro questo deserto, che parte dal mio cuore e si espande, oltre la vista, solo, senza ombra né speranza. Solo mi tuffo nella notte tra le urla primitive dei miei ex compagni di spedizione. Nel sogno, la nave si sta per schiantare nel mare solare. Ma sono calmo. Dormo sul petto nudo di mio fratello. Ci cugliamo sicuri, indifferenti a tutto. La tribù ora dominante si è ricordata di me. Non sarò un sacrificio per nessun dio. Mi arrampico sulla torre fino al cuore dell'idolo gigante. Non sono solo, c'è mio fratello con me. Non sarò mai più solo. Nel cuore del mostro mi accendo. Do fuoco a quell'era di buio durata pochi giorni. E faccio appena in tempo a leggere una scintilla di rinnovata lucidità negli occhi dei miei compagni, che mio fratello mi allunga una mano. L'afferro, siamo insieme sulla nave, la torre crolla e si ripiega nelle fiamme. Siamo insieme sulla nave del mio sogno e ci dirigiamo sicuri nel cuore del sole.